Sì, è lo stesso tu? Ciao a me, mi dai mi sbracolo No, ma lo vuole? No, non la vuole, è una barrucciola È un po' trocca Come è bella la colana, voglia A Natale gli mettiamo i cappellini, ho deciso È un po' più difficile, però, fai di ritenere Eh, vabbè, mettiamo un elastico È una roba Halloween, non c'è bella È Halloween Che bello Che bello Che bello Sì, sì, ho corbido d'oro Sì, sì, ho corbido d'oro Sì Sì Sì